Siamo così felici oggi di poter partecipare anche a tanti altri il ministero che il Signore ci sta donando di godere in questo culto. Il pastore Iai è pastore in Costa d'Avorio, nella capitale di questo Stato, conduce una numerosa comunità. Il Signore ha voluto darci la gioia di averlo tra di noi. Sarà tradotto da un altro fratello che lui stesso provvederà a presentarsi. Venite pure, prego. Bien-aimés frères et sœurs, je vous salue. Benamati fratelli e sorelle, vi saluto. Que Dieu vous bénisse abondamment. Signore vi benedica. Je rends grâce au Seigneur qui m'a amené dans votre beau pays. E ringrazio il Signore che mi ha portato nel vostro bel paese. La première fois que je visite l'Italie, È la prima visita in Italia per me, suite à l'invitation du pasteur Antonio qui était de passage à Abidjan. fu invitato dal pastore Antonio che è venuto in Costa d'Avorio nella mia chiesa. Depuis que je suis arrivé le 4, E sono arrivato Ottobre. il 4 di questo mese, j'ai visité plusieurs églises, ho girato le chiese, j'ai apporté la parole de ho Dieu predicato et je suis réjoui e sono contento de voir la façon dont Dieu di travaille vedere come il Signore opera ici en in Italie. Italia Que la gloire lui soit rendue. e la gloria sia al Signore. Je voudrais du fond du cœur, et très sincèrement, Vorrei con tutto il cuore, con sincerità, remercier le pasteur Davide Di Orio, ringraziare il pastore Davide Diorio, secrétaire national segretario nazionale des Assemblées de Dieu d'Italie, delle chiese Adi d'Italia, pour l'occasion qu'il me donne per questa occasione che mi dà d'apporter la parole de di Dieu portare il messaggio di Dio dans ce beau temple. in questo bel tempio. Je saisis cette opportunité A fare questa opportunità pour lui adresser une invitation, per invitarlo pour qu'il vienne en Afrique affinché venga in Africa édifier le peuple de edificare il Dieu popolo di Dio. et par la même occasion aussi vous inviter à Anche venir. voi vi invito, anche voi. Il y a de la place pour vous C'è un recevoir. posto per ognuno di voi, per ricevervi. Que Dieu soit Il béni. Signore sia lodato. Veuillez vous tenir debout, s'il vous plaît. Alziamoci in piedi, per favore. Nous allons faire la lecture de la parole de Dieu. Leggeremo la parola di Dio. Et nous allons lire dans Actes, Atti, chapitre 10, capitolo 10, 44 à 46. 44 a 46. Atti, capitolo 10, 44 fino a 46. Notre frère va donc faire la lecture. Se ci siete, leggiamo la parola di Dio. Mentre Pietro parlava così, lo Spirito Santo scese su tutti quelli che ascoltavano la parola e tutti i credenti circoncisi che erano venuti con Pietro si meravigliarono che il dono dello Spirito Santo fosse dato anche ai stranieri, perché li udivano parlare in lingue e glorificare Dio. Que Dieu bénisse sa Il parole. Signore benedica la sua parola. Veuillez vous rasseoir. Accomodatevi, per favore. Le thème de mon message Il tema del mio messaggio est le Saint-Esprit. è lo Spirito Santo. À travers le texte que nous avons lu, Attraverso il brano che abbiamo appena letto, nous voyons la façon dont l'Esprit de Dieu agissait puissamment dans la première église. noi vediamo come il modo in cui si manifestava lo Spirito Santo nella prima chiesa. Il nous est dit, au moment où l'apôtre Pierre prêchait, C'è scritto che mentre che Pietro parlava, predicava, le Saint-Esprit est descendu lo Spirito di Dio scese sur les étrangers sui stranieri à Israël, in Israele, dans la maison de Corneille. nella casa di Cornelio. Et les frères étaient surpris E i fratelli furono sorpresi de voir di vedere
dans la famille de Corneille, di vedere nella famiglia di Cornelio, dans la maison de Corneille, nella sua casa, des gens parlaient en langue, la gente parlare in lingua, glorifier Dieu, glorificare Dio, célébrer le Seigneur. celebrare il Signore. Dans Acte 4, Ne Atti capitolo 4, versets 29 versetto 29 à 31, a 31, notre frère va faire la lecture. leggiamo. Adesso, Signore, considera le loro minacce e concedi a tuoi servi di annunciare la parola in tutta franchezza, stendendo la tua mano per guarire, perché si facciano segni e prodigi mediante il nome del tuo santo servitore Gesù. Dopo che ebbero pregato, il luogo dove erano riuniti tremò e tutti furono riempiti dello Spirito Santo e annunciavano la parola di Dio con franchezza. Nous connaissons l'histoire des premiers chrétiens. Conosciamo bene la storia dei primi credenti. Ils ont eu beaucoup à faire. Hanno avuto tanto da fare, Ils ont été persécutés. furono perseguitati, Certains ont été mis à mort. alcuni uccisi. Tout cela était dans le but de les refroidir. Solo nello scopo di raffreddare la prima chiesa, Tout cela était dans le but d'arrêter nello scopo di fermare la progression l'avanzamento de l'œuvre de Dieu dell'opera di Dio face à l'interdiction e in fronte al divieto aux autorités qu'ils puissent annoncer la parole de Dieu. dalle autorità per poter annunciare la parola di Dio. Ils vont prier. Hanno pregato. La première église développait cette intimité avec Dieu. La prima chiesa ha sviluppato l'intimità con Dio, La prière. la preghiera. Et la prière précède la manifestation de la puissance de E Dieu. la preghiera precede la manifestazione della potenza di Dio. Ils priaient avec persévérance. Pregavano con perseveranza, Malgré les situations difficiles, nonostante le circostanze difficili. ils ne baissaient pas les Non bras. hanno abbassato la guardia. C'est triste aujourd'hui È triste oggi de voir que l'Église a diminué, a baissé di vedere che la Chiesa è un po' calata dans la prière. nella vita di preghiera. Les chrétiens ne prient pas comme les I premiers credenti non chrétiens. pregano come i primi credenti. Ils pouvaient passer des heures Potevano trascorrere ore, sur des heures ore su ore dans la prière. nella preghiera. Aujourd'hui, quand on prie 2 minutes, 3 minutes, on Oggi est quando fatigué. preghiamo 2 minuti, 3 minuti siamo già stanchi. Il y a tellement de distractions Ci sono aujourd'hui, tanti divertimenti oggi, tellement de choses tante cose, que le diable utilise tante cose che il diavolo si usa pour paralyser per indebolire la vie de la prière vita di preghiera des dei croyants. credenti. Bien-aimés frères et sœurs, Benamati fratelli e sorelle, nous vivons pour prier. noi viviamo per pregare Nous prions pour e vivre. noi preghiamo per vivere. Et la prière est notre E la respiration. preghiera è il nostro alito, il nostro respiro. Si nous prions comme les premiers E chrétiens, se noi preghiamo come i primi credenti, il n'y a pas de raison e non c'è nessun motivo que Dieu ne se che il Signore non manifeste. possa manifestarsi. Les grands réveils I grandi risvegli dans l'histoire nella storia ont été précédés sono stati preceduti par des femmes dalle donne, et des hommes uomini qui se levaient très tôt che si alzavano presto et qui cherchaient e la cercavano la face faccia di de Dio. Dieu. Et donc, ils ont demandé à Dieu d'intervenir, Quindi hanno chiesto al Signore di intervenire, que le Seigneur se manifeste, che il Signore si manifesta, que le Seigneur étende sa che main, il Signore estenda la sua mano, qu'il y ait des guérisons, che ci siano guarigioni, qu'il y ait des che miracles, ci siano miracoli, des prodiges, prodigi, par le nom de Jésus. mediante il nome di Gesù.
et qu'ils puissent annoncer sa parole che possano annunciare la sua parola avec plus de puissance. con potenza. La Bible dit quand ils ont prié, La Bibbia dice quando ebbero pregato, le lieu où ils étaient assemblés il luogo dove erano riuniti trembla tremò et ils furent e remplis furono riempiti du Saint-Esprit. dello Spirito Santo. Dans Actes, toujours dans Actes, Sempre nell'Atti, Acte 9, verset capitolo 31. 9, Acte 9, verset 31. versetto 31. Notre frère va faire la Così lecture. la Chiesa, per tutta la Giudea, la Galilea e la Samaria, aveva pace ed era edificata, e camminando nel timore del Signore e nella consolazione dello Spirito Santo, cresceva costantemente di numero. L'église s'accroissait. Il numero della Chiesa si è accresciuta, L'église la grandissait Chiesa cresceva par l'assistance con l'assistenza du dello Saint-Esprit, Spirito Santo, par la présence con la presenza de l'Esprit de Dieu. dello Spirito di Dio. Nous n'avons pas d'autre choix. Non abbiamo nessun'altra scelta. Si nous voulons voir l'église avancer, Se vogliamo vedere la Chiesa andare avanti, si nous voulons voir de grandes choses au milieu de nous, se vogliamo vedere grandi cose in mezzo a noi oggi, il n'y a pas d'autre choix non c'è nessuna scelta qui puisse se présenter à nous che possano presentarsi davanti a noi que de dépendre che du Saint-Esprit, di dipendere dallo Spirito Santo, dépendre de l'Esprit de Dieu. dipendere dallo Spirito Santo. Depuis la Pentecôte, Dalla Pentecoste, dans Acte 2, nei Atti capitolo 2, verset 1 à 4, versetto 1 a 4, notre frère va lire. leggiamo insieme. Quando il giorno della Pentecoste giunse, tutti erano insieme nello stesso luogo. Improvvisamente si fece dal cielo un suono come di vento impetuoso che soffia e riempì tutta la casa dove essi erano seduti. Apparvero loro delle lingue come di fuoco che si dividevano e se ne posò una su ciascuno di loro. Tutti furono riempiti di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue come lo Spirito Santo dava loro di esprimersi. Les disciples dans la chambre haute, I discepoli nell'alto solaio, les 120, i 120, en obéissant obbediendo à la recommandation de Jésus, al consiglio di Gesù, al comandamento di Gesù, qui leur a dit de ne pas s'éloigner de Jérusalem. che ha detto di non allontanarvi da Gerusalemme. Jérusalem ici est le symbole de la présence de Qui Dieu, Gerusalemme è il simbolo della presenza di Dio, le symbole du terrain spirituel de l'enfant de il Dieu. simbolo del terreno spirituale, del campo spirituale del figlio di Dio. Et Jérusalem est différente de la Babylone. E Gerusalemme è diversa dalla Babilonia. La Babylone, c'est la confusion. La Babilonia è la confusione La Babylone, c'est la religiosité. e la Babilonia è la religiosità. Mais Jérusalem nous amène Però Gerusalemme à faire la différence. ci porta a fare la differenza. Et donc, ils étaient à Jérusalem. Quindi erano a Gerusalemme Et nous voyons la e prière. noi vediamo la preghiera. Ils ont prié. Hanno pregato, Ils ont prié hanno pregato, dans la persévérance, perseverando, sans se décourager. senza scoraggiarsi. Et le 10e jour, E il 10° giorno le lo Saint-Esprit Spirito Santo est descendu sur eux. scese su di loro. Et la Bible dit, E la Bibbia ci dice, ils se mirent si messo à parler a en parlare d'autres in langues, altre lingue, selon que l'Esprit leur donnait secondo le lingue che lo Spirito dividevano de a ciascuno di s'exprimer. loro, di esprimersi. Au point que les nations qui étaient A rassemblées à tale punto che le Jérusalem nazioni presenti a Gerusalemme ont été bouleversées, furono stupiti, d'entendre les Galiléens udendo i Galilei s'exprimer esprimersi dans leur langue nella loro madrelingua, paternelle. nella loro lingua anche materna, paterna.
disciples ont été baptisés I discepoli furono battezzati du Saint-Esprit. nello Spirito Santo, Ils ont été revêtus furono rivestiti de la puissance du della Saint-Esprit. potenza dello Spirito Santo, Ils étaient contrôlés furono guidati par la puissance du Saint-Esprit. con la potenza dello Spirito Santo. Et avec la E puissance con du la potenza Saint-Esprit, dello Spirito Santo ils ont impacté, hanno avuto un impatto, ils ont bouleversé, hanno messo il mondo sotto sopra, ils ont hanno influencé influenzato leur monde, il loro mondo, leur époque. il loro tempo. Les premiers chrétiens I primi credenti baignaient erano immersi dans une atmosphère in un'atmosfera spirituelle. spirituale. Depuis le jour où ils ont été baptisés du Dal Saint-Esprit, giorno dove furono battezzati nello Spirito Santo, nous voyons noi vediamo dans les actes des apôtres nei Atti degli Apostoli qu'ils étaient constamment renouvelés. che furono costantemente rinnovati, Ils étaient constamment remplis. costantemente riempiti. Bien-aimés frères et sœurs, Benamati fratelli e sorelle, nous sommes baptisés du Saint-Esprit une fois, siamo battezzati nello Spirito Santo una volta sola, mais l'expérience ma l'esperienza de la plénitude della pienezza est une condition continue. è una condizione continua. Nous devons constamment, Noi ha bisogno costantemente, au fur et à mesure giorno dopo giorno, que nous servons le che Seigneur, noi serviamo il Signore, que nous marchons avec che le noi Seigneur, camminiamo con il Signore. nous devons être remplis, Bisogna essere sempre riempito, nous devons être bisogna renouvelés, essere sempre rinnovati nous devons être restaurés e avere un restauro comme les apôtres. come gli apostoli. En ces temps de la fin, In questi ultimi tempi della fine, où le péché se manifeste, dove il peccato si manifesta, je ne vous apprends rien. non vi insegno nulla. Nous suivons les informations. Noi seguiamo le informazioni Nous sommes dans le monde, e noi siamo nel mondo, mais nous ne sommes pas du ma monde. noi non siamo dal mondo. Et nous suivons tout ce qui se E passe noi seguiamo tutto ciò che sta accadendo nel mondo, autour de nous. intorno a noi. Les signes I segni annonciateurs precursori du retour de del Jésus ritorno di Gesù s'accomplissent si sous nos yeux. stanno adempiendo sotto i nostri occhi. Nous voyons quelques signes dans Matthieu, Noi vediamo alcuni segni Da Matteo. nel libro di Matteo, Matthieu 24, Matteo capitolo 24, verset 4. versetto 4. Nous voyons ce que Jésus dit. Noi vediamo ciò che dice Gesù. Nous allons lire le verset 4 Leggeremo il versetto 4 jusqu'au verset 14. fino al versetto 14. Gesù rispose loro: guardate che nessuno vi seduca, poiché molti verranno nel mio nome dicendo: io sono il Cristo, e ne sedurranno molti. Voi udrete parlare di guerre e di rumori di guerra. Guardate di non turbarvi, infatti bisogna che questo avvenga, ma non sarà ancora la fine, perché insorgerà nazione contro nazione e regno contro regno. Ci saranno carestie e terremoti in vari luoghi, ma tutto questo non sarà che il principio di dolori. Bien-aimés frères et sœurs, nous devons nous accrocher à la parole de Dieu. Benamati, dobbiamo avvicinarci alla parola di Dio. Elle est notre boussole. È la nostra bussola, C'est elle qui nous è éclaire. quella che ci dà la luce, C'est elle qui nous situe è la parola che ci localizza sur le temps que nous vivons. sui tempi che noi viviamo. Ce sont là quelques signes. Sono alcuni segni, Mais il y a eu d'autres signes ci sono anche altri segni annoncés par le Seigneur. annunciati dal Signore. Et ces signes-là s'accomplissent E sous nos yeux. questi segni si stanno adempiendo sotto i nostri occhi. Nous vivons une époque terrible Viviamo un'epoca molto terribile, où aujourd'hui l'être humain renverse l'ordre des choses. dove l'uomo cambia l'ordine delle cose Le péché est à son comble. e il peccato è troppo. Et l'Église est attaquée E la Chiesa è minacciata par les puissances ténébreuses. dalle potenze delle tenebre. Et toutes ces attaques
E tutti questi attacchi c'est pour affaiblir l'Église, solo per indebolire la Chiesa, affaiblir les hommes de Dieu. indebolire gli uomini di Dio. On veut nous amener à accepter le mensonge. Il diavolo vuole farci accettare le menzogne. Et tout cela se passe sous nos E yeux. tutto questo intorno a noi si stanno accadendo sotto i nostri occhi. Notre monde va à la Il dérive, mondo va alla deriva, va à la va perdition. alla perdizione. Et dans ces temps de la fin, In questi ultimi tempi della fine, où Jésus est à la porte, dove il Signore è alle porte, où le retour de Jésus est imminent, dove il ritorno di Gesù è vicino, nous sentons au niveau même de l'Église anche noi sentiamo anche a livello della Chiesa un refroidissement spirituel, la freddezza spirituale, un relâchement. il scoraggiamento. Certaines églises se vident, Certe chiese sono svuotate des chrétiens rétrogrades, e i credenti vanno via dalla Chiesa, en tournant dos au Seigneur. dando spalle al Signore. Le monde a plus d'impact Il mondo ha più impatto sulla Chiesa, sur les croyants, sui credenti, au lieu que ce soit les croyants anzi che i credenti qui puissent influencer le abbiano monde. un'influenza Jésus sul a, mondo. Jé- Gesù ha detto, Jésus a dit, nous sommes le sel de la il Signore ha detto terre. che siamo il sale della terra. Le sel Il influence sale influenza la sauce, è il succo, le repas, è il cibo. peu importe Poco importa la place qu'il occupe, il luogo dove c'è il sale. mais il suffit de le mettre dans le repas. Ma basta che mettiamo nel cibo, Il va jouer son rôle. avrà un ruolo il sale, Il va assaisonner le darà un repas. sapore al cibo. Nous sommes la lumière du monde. Siamo la luce del mondo. La lumière chasse les La ténèbres. luce caccia via le tenebre. Nous ne devons pas nous laisser Non dobbiamo scoraggiarci, influencer non dobbiamo essere influenzati négativement negativamente par tout ce qui se passe da autour de tutti nous. quelli che si stanno accadendo intorno a noi. Plus que jamais, Più che mai, en ces temps de la in fin, questi ultimi tempi della fine, l'Église a des défis à la relever. Chiesa ha tante sfide da affrontare Et nous ne sommes pas les seuls. e non siamo gli ultimi. Les premiers croyants, I credenti, ils i primi credenti étaient confrontés avevano come sfide aux mêmes défis que nous, le stesse sfide come noi oggi, mais ils ont pu les relever. però hanno potuto superarli, Ils ont pu renverser les hanno forteresses potuto sciogliere le forteresse pour manifester la gloire du Seigneur. manifestando la potenza del Signore. L'Église a besoin d'un renouveau. E la Chiesa ha bisogno di un rinnovamento, L'Église a besoin d'être réveillée la Chiesa ha bisogno di essere risvegliata parce que Jésus est à la porte. perché Gesù è alle porte Et c'est pourquoi e perciò le Seigneur, il Signore dans sa sagesse nella sua saggezza sapienza infiniment variée, è infinitamente variata, diversa, utilise les circonstances usa le circostanze pour nous interpeller. per parlarci. C'est pas le moment de dormir. Non è il tempo di addormentarsi, C'est pas le moment de se décourager. né di scoraggiarsi, C'est pas le moment de jouer avec sa vie chrétienne. neanche di giocare con la sua vita cristiana. C'est pas le moment de se laisser distraire. Non lasciarsi distrarsi. C'est le moment de s'approcher plus du È il Seigneur. momento di accostarci al Signore, C'est le moment de s'attacher di au Seigneur. afferrarsi al Signore, C'est le moment de développer di sviluppare, un momento di sviluppare une intimité avec un'intimità con Dieu. il Signore. Et donc, pour que nous puissions tenir, Se possiamo essere fermi, se vogliamo essere fermi, être des chrétiens enthousiasmés, essere credenti con entusiasmo, des chrétiens zélés, credenti zelanti, être en accord avec le plan de Dieu essere in sintonia con il piano di Dio et faire la volonté du Seigneur. e fare la volontà del Signore. Si nous voulons bouger davantage, Se vogliamo muoverci di più, bien-aimés, je ne ben vous apprends amati, rien, non vi insegno nulla, nous devons retourner dobbiamo tornare à Jérusalem. a Gerusalemme. C'est-à-dire quoi?
Cioè, retourner à la Pentecôte, tornare alla Pentecoste, retourner à la chambre haute, tornare nell'alto solaio. ce qui va nous permettre E ciò che ci permetterà d'être debout di essere in piedi pour attendre le son de la per trompette. aspettare il suono della tromba. C'est le mouvement, È il movimento, l'action l'azione de l'Esprit de dello Dieu Spirito Santo au milieu de in nous. mezzo a noi. Et pour cela, E per questo tu as besoin hai bisogno d'être di renouvelé essere rinnovato dans la communion avec le nella Saint-Esprit, comunione con lo Spirito Santo, d'adorer Dieu, di adorare Dio, de glorifier di Dieu glorificare Dio en parlant en langue, parlando in lingua, en exerçant les dons esercitando spirituels. i doni spirituali. Nous avons besoin de renouer avec la flamme pentecôtiste, Abbiamo bisogno di rinnovare con la fiamma pentecostale, comme les premiers chrétiens, come i primi credenti, que nous puissions nous laisser contrôler, che possiamo essere guidati, nous puissions nous laisser orienter, possiamo essere orientati, nous puissions nous laisser convaincre, essere convinti, nous laisser transformer lasciarsi trasformarsi par la présence de l'Esprit Saint. per la presenza dello Spirito Santo. Nous ne devons pas Non dobbiamo parler parlare de Dieu au passé, di Dio nel passato, dire avant, dire prima nel passato, Dieu a travaillé, Dio ha operato, avant, Dieu a guéri, nel passato il Signore ha guarito, avant, Dieu a fait des miracles. prima Dio ha fatto dei miracoli. C'est vrai qu'avant, Dieu a agi, È vero che nel passato il Signore si è manifestato, mais le Dieu qui agit ma hier, il Dio che ha operato ieri, le Dieu qui agit dans le passé, il Dio che ha operato nel passato, il est le même egli è lo aujourd'hui, stesso oggi, et ce qu'il a fait e ciò che ha hier, fatto ieri il peut le può faire fare encore anche aujourd'hui, oggi, parce que Jésus-Christ perché Gesù Cristo est le même è lo stesso hier, ieri aujourd'hui, oggi e in éternellement. eterno. Dieu a dit à l'un de ses Il serviteurs Signore ha detto a uno dei suoi servi, que ce n'est ni par ta force, né per la forza, ce n'est ni par ta puissance, né per potenza, mais c'est par mon esprit. per lo spirito mio, C'est par mon per lo esprit. spirito mio. Là où l'Esprit de Dieu travaille, Dove lo Spirito di Dio opera, les choses sont spontanées. le cose sono spontanee. On ne suit pas de la méthode, Non seguiamo un metodo, où on ne fait pas des choses de façon mécanique. non facciamo delle cose in modo meccanico. Quand l'Esprit descend, Quando lo Spirito di Dio scende, quand l'Esprit agit, quando lo Spirito di Dio si les muove, croyants i agissent credenti spontanément. reagiscono spontaneamente, Parce que c'est l'Esprit qui vivifie. perché è lo Spirito che vivifica Et c'est l'Esprit qui fait la différence. e che è colui che fa la differenza allo Spirito Santo. Je viens d'un pays Vengo da un paese où nous vivons le réveil. dove stiamo vivendo un risveglio, Il y a un puissant réveil. c'è un potente risveglio. L'église a démarré timidement. La Chiesa ha iniziato timidamente, 200 personnes. 200 persone, On est passé à 500. siamo saliti a 500, Vu l'action de Dieu, vedendo l'azione di Dio, l'église a acheté un terrain. la Chiesa ha comprato un terreno Et donc on a bâti un temple de 1000. e abbiamo costruito una chiesa di 1000 posti. Et Dieu a rempli ce E il temple. Signore ha riempito questa chiesa. Le temple a été cassé. Fu allagata il tempio. On est passé à 1500. Siamo saliti a 1500. Tellement que l'Esprit de Dieu Il travaillait. Signore si è mosso a tal punto che On est passé à 2000. siamo saliti a 2000, De 2000 à 3000. da 2000 a 3000.
Présentement, nous sommes en train de bâtir un temple de 5000 places. Oggi stiamo costruendo una chiesa di 5.000 posti, Comme le vôtre, là, come la vostra chiesa, à Mézali. con le mezzanine. Nous sommes déjà à la toiture. Siamo a livello del tetto. Nous sommes en train de construire une clinique Al fianco stiamo costruendo una clinica avec toutes les commodités con tutte le comodità pour faire du social, per operare nel campo sociale, la croissance, la crescita, sous l'action de l'Esprit sotto Saint, l'azione dello Spirito Santo, sous la manifestation de la puissance du sotto la Seigneur. manifestazione della potenza del Signore. Quand l'Esprit de Dieu est en mouvement, E quando lo Spirito di Dio è in movimento, il n'y a rien de tel. non c'è nulla di pari. Et c'est merveilleux È meraviglioso de voir ce que l'Esprit di de Dieu vedere ciò che opère il Signore sta operando dans la vie des croyants, nella vita dei credenti, dans la vie de ceux qui se tournent vers le nella Seigneur. vita di quelli che sono tornati verso di Lui. J'ai été invité à une rencontre de jeunes. Fui invitato a un incontro giovanile Plus de 2000 jeunes dove erano riuniti più di 2000 ragazzi. étaient rassemblés. Riuniti 2000 ragazzi. Et on m'a giovani. demandé de parler sur le Mi hanno Saint-Esprit. chiesto di predicare sullo Spirito Santo. Quand on a commencé la réunion, E quando abbiamo iniziato la riunione, l'atmosphère était lourde. l'atmosfera è un po' pesante Ils se taquinaient entre eux. e si stanno divertendo tra di loro i ragazzi giovani. Certains ne faisaient que sortir, rentrer. Alcuni uscivano, altri entravano. Et j'ai demandé à Dieu, E ho chiesto al Signore, dans mon fort intérieur, dentro di me, change cette Signore, atmosphère. cambia questa On ne atmosfera. peut pas venir dans la maison de Non Dieu possiamo venire nella casa di Dio et puis sentir une atmosphère lourde. e sentire un'atmosfera così pesante. L'atmosphère doit être agréable. L'atmosfera bisogna essere piacevole, Parce que la présence de perché Dieu la presenza di Dio communique la vie. ci dà la vita. La présence de Dieu La presenza di Dio communique la joie. comunica la gioia. La présence de La Dieu presenza di Dio apporte le réveil. porta il risveglio. Et donc j'ai commencé à prêcher. E mi sono messo a predicare. Comme Pierre. Come Pietro, Pendant que je prêchais, mentre che predicavo, en pleine prédication, durante la predica, le Saint-Esprit est descendu. lo Spirito di Dio è sceso. J'ai été interrompu Ho dovuto interrompere dans ma prédication. la mia predicazione. Je ne pouvais plus continuer. Non poteva continuare Tellement que la présence de Dieu était perché forte. c'era la presenza di Dio molto forte. J'ai vu des jeunes Ho visto dei ragazzi se giovani lever, in piedi, lever les mains levando le mani vers le ciel, verso il cielo, en train de parler en langue, parlando in lingua, en train d'adorer parlando Jésus, in lingua, adorando il en Signore train de glorifier Gesù, Jésus. glorificando il Signore. J'ai vu des Ho sœurs visto delle sorelle se mettre à genoux, in ginocchio, en train de pleurer, piangendo, en train de se confesser, confessando, en train de demander au Seigneur chiedendo al Signore de les délivrer, di liberarle, de les libérer. di liberarle. La réunion a changé E la d'atmosphère. riunione è cambiata. Les jeunes ne voulaient plus arrêter. I giovani non volevano fermarsi Et vers la fin, e verso la fine il ne fallait pas les voir potevamo vederli crier Jésus, urlando Jésus, Gesù, Jésus, Gesù, Jésus, Gesù. Jésus. Notre Jésus est vivant. Il nostro Dio è vivente. Notre Seigneur confirme sa Il nostro parole. Signore conferma la sua parola. Il est digne de confiance. È degno di fiducia. La Pentecôte, La Pentecoste, le retour à la chambre haute il ritorno nell'alto solaio pour une église forte, per una chiesa forte, pour une église vivante, poi una chiesa vivente, pour une église qui avance poi una chiesa che va avanti sous la puissance sotto la potenza du dello Saint-Esprit. Spirito Santo. Nous sommes un mouvement de Non Pentecôte. siamo un movimento pentecostale, Nous ne sommes pas un monument. non siamo un movimento, Un mouvement de Pentecôte. siamo un movimento di Pentecoste. Et ce mouvement de E quel Pentecôte movimento della Pentecoste est un mouvement de miracle. è un movimento di miracolo. Quand l'Esprit de Dieu est présent, E quando lo Spirito di Dio è presente, quand l'Esprit de Dieu se quando lo manifeste, Spirito di Dio si muove, le miracle est il présent. miracolo è presente. Là où Jésus règne, Dove Gesù regna, il y a des baptêmes dans le ci Saint-Esprit. sono battesimi nello Spirito Santo, Il y a des ci restaurations. sono ristoro. Les miracles I miracoli sont là où sono dove les croyants i credenti réagissent reagiscono
alla presenza alla di Dio. presenza di Dio. Nous devons réagir à la Dobbiamo présence, reagire alla presenza di Dio, à la présence de l'Esprit de alla Dieu. presenza dello Spirito di Dio. Nous devons réagir à la parole de Dieu. Bisogna reagire alla presenza alla parola di Quand Dio. tu viens à l'église Quando vieni in chiesa et que Dieu parle à ton e quando cœur Dio parla al tuo cuore et que l'Esprit de Dieu te visite e che lo Spirito di Dio ti visiti, et que la parole de Dieu te touche, che la parola di Dio ti tocca, c'est l'occasion è l'occasione de glorifier di Dieu, glorificare Dio, d'ouvrir ton cœur di aprire il tuo cuore et e d'expérimenter di sperimentare une plus grande présence una presenza più maggiore du Seigneur. del Signore. Les miracles, I miracoli, les prodiges, i prodigi, les guérisons le guarigioni sont là où l'Esprit de Dieu se manifeste avec liberté. accadono dove lo Spirito di Dio si manifesta con libertà. Nous devons laisser la liberté à Dobbiamo l'Esprit Saint lasciare la libertà allo Spirito Santo de se manifester au milieu de di nous manifestarsi in mezzo a noi et ne pas e étouffer non spegnere l'action de l'Esprit de l'azione Dieu. dello Spirito Santo. J'étais à Milan Ero a Milano et j'étais dans une église. in una chiesa, Partout où je suis passé, dovunque sono passato, l'Esprit de Dieu s'est lo manifesté. Spirito di Dio si è manifestato Pendant la prière. durante la preghiera. Et pendant que nous étions à prière, E mentre che pregavamo, l'Esprit de Dieu était en mouvement. lo Spirito di Dio era in movimento Il y a une sœur e una sorella qui a apporté un don spirituel ha esercitato un dono spirituale et qui s'adressait à quelqu'un. e che si trattava di qualcuno Et elle disait comme ça, e diceva: mais pourquoi tu fermes ton cœur? perché hai il cuore chiuso? Diceva la profezia. Pourquoi tu résistes à l'action de Dieu? Perché resiste all'azione di Dio? Dieu veut déverser Il Signore vuole visitarti sa bénédiction con la sua benedizione dans ton cœur. nel tuo cuore. Alors, Allora, ouvre-toi, apri il tuo cuore, abandonne-toi entre les mains de Dieu. arrenditi al Signore, Adore le Seigneur. adoralo, Ne sois pas distrait. non sia distratta Et tu verras e verrà ce que Dieu fera ciò dans che il Signore farà nella tua ta vita. vie. Laisse l'Esprit de Dieu Lasciare lo Spirito Santo, la liberté la libertà de te reprendre, di riprovarti, de te parler, di parlarti, de t'orienter, di orientarti, de te fortifier, di fortificarti, de te restaurer. di darti ristoro. Le miracle. Il miracolo. Nous sommes dans un mouvement de miracle. Noi siamo un movimento di miracoli.